Ma entra la cosa psicologica dove Sbaglia. lo tira fortissimo sotto all'altro set. E là se a due coglioni fa la panenka. Da che? Panenka. Il cucchiaio. È il No. nome Ma futbolistico, questo non è ragazzi. Pillo. Si parla di Pillo. Si parla di panenka, che è quello che ha inventato il... Lo tira fortissimo sotto al set nello stesso posto dove l'ha tirato prima. Lo tira fuori! Ui! Questo è un video storico. C'è fuori! Tacci sua! Questo è un video storico, signore. Non abbiamo montato questo video. Nel momento che lui dice fuori, Kane capisce e lo tira fuori.